Granny Remake Allora, oggi giocheremo l'aggiornamento di Granny Allora, io so che su Granny possiamo scappare con la macchina Ok, perché questa casa è localizzata nella foresta? Perché c'è una strozza che ci vuole uccidere Ok, eccoci qua Allora, ricordatevi che dobbiamo scappare con la macchina questa volta Quindi, dobbiamo trovare tutte le ruote della macchina La benzina e la batteria della macchina Raga, non sarà facile, va? Raga, silenzio Io ho paurissima, però Non hai paura? Sì, Gresia, però quando gioco con voi sto a me Minchia qua, eh Io mi sto cagando su Ok, se n'è andata Ma porca troia, le porte chiuse Ok, questa è la televisione, raga Antena della televisione trovata Sì, ma in hard, raga, io la vedo dura Lei è qui in questo momento C'è una ruota Raga, ve la segnate? Ve la segnate? Ruota, stanza da letto piano di sopra, per favore Minchia porco Via, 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 nonna Ok, il martello l'abbiamo trovato Ma il martello nella macchina non ci serve Oh, qua c'è una ruota, però Raga, vi segnate pure questa ruota, per favore Oh, la sua storia è irresistibile, signor Babaleo Voglio dire Simpson Allora, batterò il tutto sulla mia macchina da scrivere invisibile Qua l'hanno cambiato, hanno cambiato il gioco Hanno cambiato il gioco Perché questa zona non era così Minchia sta avvenendo Non era così questa parte di gioco, ragazzi Il salone non era così Minchia, che occhi rossi Oh, porco Via, via, via Ok, ok, ok Ok Ho avuto paura, anche io, tantissima La stanza era molto diversa Quindi hanno cambiato Granny Porca troia Quindi l'aggiornamento è il cambiamento di Granny Eh, raga, adesso sarà dura se l'hanno cambiato Perché io mi devo ricordare tutto Vai Apri Ok, torcia Tutta questo Oddio, non l'ho buttata Oh, apri un pittone Come si apre la porta? Apri un pittone C'è una ruota, raga Questa ruota la prendo adesso Chi se la ricorda più Io voglio uscire con la macchina, capito? Però mi sto cagando sotto Voglio uscire con la macchina Piano, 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 piano Sono molto silenziosa in questo momento Perché devo cercare di scappare con la macchina Io lancio la ruota Così non faccio casino Perfetto Servono quattro ruote Batteria e benzina Per scappare con la macchina, ragazzi Hanno cambiato il gioco, raga What the fuck Raga, non era così Adesso mi sta avvenendo l'ansia La batteria per scappare con la macchina Noi, vaffanculo Ho la batteria per la macchina Ho la batteria per la macchina Scusate, raga L'ho sentita dietro L'ho sentita Cazzetto Se n'è andata? Sentite, io faccio il giro Io faccio il giro Perché altrimenti rimango la bloccata Perfetto Giro fatto Eccola E qua? Noo, raga Dai, che morte di merda L'ho sentito che era lì Santo cazzo Mi ha fottuta Mi ha fottuta Piano, eh Piano perché lei Mi sa che è nei paraggi, eh Piano Chiave rossa Però c'è il gasolio per la macchina Ragazzi abbiamo trovato Abbiamo la benzina La batteria E tre ruote Non siamo messi male ragazzi Ascoltatemi Ce la puoi fare Ci proviamo Io nel frattempo Sto cercando di Prendere tutto quello che mi serve Per andarmene via Capito? Lei non mi pare ci sia al momento Quindi posso cercare Di giocarmela Quanto più safe possibile Io sto mettendo tutto quanto Dall'altra parte Raga Momenti di panico, eh Sento del panico Sento Puro panico in questo C'è l'ansia C'è il silenzio Ci sono io che faccio Tutto il tragitto Con una ruota in mano Ce l'abbiamo fatta Una ruota sola Mi serve ragazzi C'è una ruota Ravata Raga C'è del silenzio C'è noto del silenzio Lei mi sente quando metto le ruote? Cazzo Oh cazzo qua Via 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 Ok ok Run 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 Mi ha preso una ruota Dana l'ha presa Che era quella che ho messo prima Mi ha preso una ruota raga Me l'ha nascosta Non so dove l'abbia messa però Eh mona su camo Adesso ci facciamo un giro di casa E controlliamo dove l'ha messa Va bene Batteria Ok Ora serve la benzina Però Quando lei prende le cose Di solito sono qua vicino Quindi io penso che sarà qua Da qualche parte Via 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 Che ansia Della madonna Guarda Secondo me una gomma Sta sopra Raga la benzina Dove si mette? Ah qua I need a radiator I need a radiator Serve il radiatore E dov'è il radiatore Ragazzi? Dov'è il radiatore? Lo sapevo che dovevo correre Alla parte opposta Lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo Saranno tutte cose a piano di sopra L'ultima ruota in radiatore Sarà a piano di sopra Perché ancora le ho controllate Dove sta la ruota? Dove stanno le celle? Entra sta cella Non ci posso Sta Pensando prima Che ci arriva No Porca di quella merda No Ce l'ha lei il radiatore Raga ce l'ha lei il radiatore Che cos'è questa cosa? Raga Io l'ho preso a lei il radiatore della mano Si va con il radiatore in mano signori Si va Signori Io non lo so Se questa può essere la rona della vittoria Io questo non lo so Ma ciò che vi posso dire Cazzo troia L'avete vista? E' rientrata poco fa Vai piano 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 La sento che è qua Vai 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 Ficca il radiatore Ficca il radiatore Ficca il radiatore Raga Dov'era la benzina? Qualcuno se lo ricorda Era tipo Dove sono morta prima davanti la porta Mi sape Si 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 Era dove sono morta Dove sono morta Qua è Però Io non credo che lei l'abbia lasciato qua Dove sono morta No se l'è presa No Se l'è presa la benzina E' in modo un cazzia mai Oddio che culo Raga questo è culo Questo è culo Era accanto a me Era accanto a me Papà ti voglio bene Anche io voglio bene To live I need to get behind the well I need to get Cosa vuol dire in inglese raga? Me lo traducete? I need to get behind the well La benzina dietro Ho finito Tieni dietro al volante Che devo fare? Che devo fare? Che devo fare? Oddio Si Si ragazzo Raga Siamo scappati con la macchina in hard mode Cioè Ma che cazzo dici? Gigi Signori Oh mio dio Allora Siamo stati bravissimi Gigi Anzi Lasciate un follow E un commento su youtube Perché se non lo fate domani Avrete la cacca moscia Se non vedo il commento su youtube Domani vi verrà Il cu E vabbè Ci avrete Vabbè E la cacca moscia La diarrea La diarrea La diarrea Quella La diarrea La diarrea